Buongiorno, ben ritrovati, prima edizione dei nostri telegiornali, tanta la cronaca, tanti anche i collegamenti con le nostre redazioni. Parleremo di un imprenditore che si è tolto la vita nel Vicentino, ma parleremo anche di furti, ancora furti nella Marca, e lo facciamo subito collegandoci con Treviso, con la nostra Francesca Bozza e Nicoletta Rizzetto per la parte tecnica. Un furto e la proprietaria che si è armata di un coltello. Francesca, buongiorno, buongiorno a te e la linea. Buongiorno Daniela, buongiorno ai telespettatori. Insieme a Nicoletta Rizzetto siamo a San Zeno, quartiere trevigiano di Treviso, quartiere di San Zeno. Siamo tra via San Zeno e via Delise. Qui che c'è stato questo furto inquietante anche per le modalità, accaduto nella notte tra domenica e lunedì. È la proprietaria di casa che in quel momento sta dormendo, sono circa le 3 di notte, sente dei rumori, avverte la sorella che abita al piano di sopra. La sorella le dice di accendere le luci e di stare attenta a quello che potrebbe succedere. La donna capisce che in casa ci sono i ladri. L'aspetto più inquietante, dicevo, è quanto accaduto al cane di famiglia, che è stato probabilmente prima avvelenato. La proprietaria lo ha trovato infatti agonizzante a terra nel garage dove solitamente trascorre la notte, ma probabilmente anche colpito da un fendente, probabilmente da una coltellata, perché l'animale avrebbe cercato fino all'ultimo di difendere le sue proprietarie, venendo appunto aggredito dai ladri entrati proprio dal garage. La donna a quel punto cosa fa? Prende la figlia di 10 anni, perché l'unico pensiero è per la bambina, la chiude in camera, le accende la televisione, dice di star tranquilla, che va tutto bene, e chiama i nonni in modo che possano stare al telefono con la bimba e tranquillizzarla. Lei invece dall'altra parte è al telefono con i carabinieri che le danno tutte le indicazioni per mettersi in salvo. La donna però prende un coltello per difendersi, anzi per difendere la figlia, perché come detto il suo unico pensiero è quello di proteggere la bambina di 10 anni. Probabilmente le luci accese, il trambusto mettono definitivamente in fuga i ladri, che non riescono, fortunatamente, a portare a termine il loro piano, perché non sappiamo quello che sarebbe potuto accadere, visto che in casa c'erano appunto mamma e figlia. Purtroppo il cane non ce l'ha fatta, in quell'ultimo tentativo di proteggere le sue padrone ha perso la vita. Resta la paura per un episodio, come detto, inquietante proprio per le modalità, ma fortunatamente mamma e figlia stanno bene, a parte lo shock per quanto vissuto. E la stessa notte probabilmente proprio nella stessa notte ci sono stati dei furti anche nella zona di Mogliano, in via Puccini e in via Zenone. In via Puccini i ladri che sono entrati in un residence salendo in un appartamento, modus operandi molto simile a quelli di tanti altri furti che vi abbiamo raccontato. Diversa invece la dinamica di quanto accaduto, e siamo sempre la notte tra domenica e lunedì, ai confini tra Giavera del Montello e Volpago. I ladri si sono introdotti in un'azienda vicino all'abitazione dei proprietari, padre e figlio, hanno rubato il furgone dove era stato caricato tutto il materiale che sarebbe servito all'indomani per la giornata lavorativa, e sono scappati. Furgone che è stato trovato poi abbandonato nella zona di Villorba, dove si trova lo stabilimento Pinarello, insieme ad un camion che era stato rubato nel bresciano. L'ipotesi sulla quale si lavora, anche se c'è massimo riservo da parte dei carabinieri, è che quei mezzi potessero essere usati proprio per un colpo alla storica azienda trevigiana di biciclette. Ma sentiamo proprio l'intervista che Cristian Arboito con Nicoletta Rizzetto ha raccolto con i proprietari, che raccontano quanto accaduto quella notte. Hanno aperto recinzione esterna, dopodiché sono entrati dentro e ci hanno rubato che sia il furgone, con tutta l'attrezzatura nostra che utilizziamo per le imprese edili, per le costruzioni,
che era naturalmente pronta per il lunedì mattina. È iniziata da qui, da via Schiavonesca Vecchia di Volpago, la folle notte di una banda di criminali che probabilmente stava organizzando un maxi colpo nell'Interland trevigiano con bersaglio l'azienda Pinarello, simbolo delle bici made in Treviso. Sono le 2, la famiglia Fodolovic sta dormendo in casa, Mustafa con la moglie al primo piano, il figlio Edis nel seminterrato, con lui anche i 2 cani. Nessuno sente nulla, sono i carabinieri a tirarli letteralmente giù dal letto alle 5 del mattino, dicendo che il camion della loro azienda di costruzioni era stato trovato impantanato nei campi a ridosso di Viale della Repubblica Villorba, 15 chilometri più a sud. È qui che si precipitano padre e figlio, davanti ai loro occhi c'è però un quadro in evoluzione decisamente inquietante. Vediamo un carro attrezzi molto grande sul lato destro e pensavamo che fosse venuto per il nostro furgone. Ho detto non può essere. Giriamo all'interno e c'era un'altra pattuglia dei carabinieri e un tir targato Brescia che era stato rubato. L'ipotetico svolgimento dei fatti è che loro fossero lì col nostro furgone e con il tir, magari volessero entrare da Pinarello, un vigilante si è passato, li ha visti, sono stati inseguiti e sono scappati verso i campi dove si sono incastrati. Insomma, il colpo dei Fodolovic sembra il tassello di un mosaico criminale più ampio, dove nel mirino c'erano le rinomate bici del gruppo trevigiano, più volte oggetto di raid anche nel recente passato. Non solo, il tir rubato a Brescia con tanto di autogru forse doveva essere usato come ariete. Su questo però i carabinieri mantengono il più stretto riservo. Di certo, se il furgone di Mustafa è stato trovato, non è così per gli attrezzi posizionati sul cassone, materiale edile per 20.000 euro, utilizzabile, questo è il punto, anche per compiere altri scassi. A Volpago i ladri sono entrati pure nel magazzino, lasciando una traccia video del loro passaggio. La telecamera è stata girata verso il basso e il filmato fa vedere che lui quando entra vede che c'è il suo riflesso sulla macchina e si gira di schiena, per cui non si capisce neanche chi possa essere. Intanto Mustafa, da 30 anni nel Montello e nel mondo dell'edilizia, da un lato ringrazia i militari dell'Arma per essere intervenuti subito, dall'altro non nasconde la propria amarezza. A sostenerlo c'è Edis. È un po' triste per me giornata, cioè nel senso non si aspetta mai, rimaniamo sempre scioccati, increduli a quello che succede. Per fortuna nessuno si è fatto male, chi lo sa cosa avevano in mente e cosa volevano fare con questa roba qua. E è pesante vederlo così perché so quanto duramente lavora, quanto mi ha sostenuto nello studiare architettura così lo potessi aiutare, e vedere che queste cose succedono dispiace tanto perché sì, non va bene. Ce la facciamo, sì. Andiamo avanti, non ci fermiamo, no. Va bene così. E queste dunque le parole di padre e figlio, chiaramente amareggiati, scioccati per quanto accaduto, ma con la voglia nonostante tutto di andare avanti. E nel prossimo servizio le parole invece di Fausto Pinarello, sempre raccolte da Christian Arboit, che ringrazia le forze dell'ordine per il lavoro svolto e assicura che quella è una zona particolarmente attenzionata. È chiaro che quello dei furti di bicicletta è un fenomeno sempre più in aumento. Sentiamo le parole di Fausto Pinarello. Io spero fosse un caso, sia stato un caso, ci provo a crederlo se non altro. Non posso dire che siamo abituati, non ci si abitua mai ai furti. Ripeto, ringrazio ancora le forze dell'ordine che anche di notte ma anche di giorno passano spesso e noi stiamo come dire, a parte l'assicurazione, ma questo è un male minore. Il problema è quando entrano, purtroppo fanno danni. Non oso pensare a entrare con un camion, con un tiro, con una gru. Però purtroppo il sospetto c'è. Un sospetto che è quasi una cauta certezza, quello di Fausto Pinarello, patrono di un'azienda che porta la marca nel mondo con le sue bici di design innovative, proprio per questo oggetto di desideri anche criminali. Purtroppo succede spesso. Per fortuna spesso falsi allarmi, ma il furto delle biciclette mi pare che non tanto tempo fa un altro negozio televisivo è stato svaligiato, quindi per noi l'attenzione è sempre molto alta, la nostra azienda sia a livello di sicurezza vera e propria che anche a livello proprio di
passaggio di notte delle forze dell'ordine piuttosto di vigilantes, facciamo sempre con le orecchie alte. L'ultimo colpo in ordine di tempo nella notte tra il 4 e il 5 marzo scorsi nel negozio di bici di via Sant'Antonino al chilometro 261 con la vetrina sventrata da un escavatore. In quel caso erano state sottratte bike per 80.000 euro, il tutto in soli 10 minuti, sicuramente ad opera di una banda specializzata. Anche per questo non si possono escludere collegamenti con i fatti registrati tra Volpago e Villorba. Non ci si abitua mai ai furti, dice Fausto Pinarello, che si tratti di un'attività commerciale, di un'abitazione, chiaramente resta il segno, resta la paura e resta lo shock per quanto accaduto, per quanto poteva accadere, come accaduto qui a San Zeno nel caso di un furto sventato, grazie anche alla prontezza e al sangue freddo della padrona di casa. Da Treviso, da San Zeno con Nicoletta Rizzetto è tutto, la linea può tornare a te. Grazie davvero a Francesca Bozza e Nicoletta Rizzetto, ed ora invece andiamo subito a Valbrenta, dove l'abbiamo detto in apertura c'è stata una tragedia a San Nazario. Un ristoratore si è tolto la vita mezz'ora prima dello sfratto. Per noi Vanessa Banzato, la vedo pronta. Vanessa, buongiorno. Buongiorno a te Daniela, a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Ci troviamo proprio in piazza San Nazario di Valbrenta, dove questa mattina il piccolo paese è stato svegliato davvero da una tragedia, perché Gino Secco, ristoratore che aveva l'attività e viveva in quell'edificio alle nostre spalle, si è tolto la vita sparandosi un colpo di fucile al volto, come hai detto poco fa anche tu, proprio mezz'ora prima che l'ufficiale giudiziario arrivasse per lo sfratto esecutivo. Con me l'assessore al sociale di Valbrenta, Ermando Bombieri. È stata svegliata la comunità davvero da una notizia scioccante. Sì, scioccante e tragica purtroppo, perché Gino lo conoscevamo tutti, è una persona nota a tutto, non solo alla comunità ma anche qui in valle come ristoratore, ma anche come amico, diciamo. Certo. Lei è stato svegliato alle 8:30 da questa raggiunta, da una telefonata in cui appunto si diceva cos'era successo. Sì, ero a casa con mia mamma, appena fatta la colazione, e mi è stato avvisato appunto da un amico qui della piazza che aveva sentito il colpo appunto ed era sicuramente successo qualcosa, al che sono intervenuto di corsa, ma purtroppo Gino aveva già fatto questo brutto gesto. 79 anni, il colpo di fucile è stato udito dalla piazza, ricevamo immediato l'arrivo anche dei sanitari del SUEM, però per Gino Secco non c'è stato nulla da fare, non è riuscito ad affrontare un momento particolarmente critico, Assessore. Sì, come si diceva stamattina, l'ufficiale giudiziario avrebbe provveduto allo sfratto esecutivo per le 9 stamattina. Evidentemente Gino questa cosa l'ha scosso in maniera determinante, diciamo, purtroppo per lui. Certo. Lascia la moglie, lascia 2 figlie? Sì, Fulvia, Manola, Laura, che naturalmente adesso sono straziate da questa disgrazia che è accaduta. Tra l'altro sono state accompagnate anche proprio all'ospedale perché hanno accusato un malore dopo quanto accaduto, questa cosa tremenda accaduta in paese. Quello che fa ancora più dolore è il fatto che quasi senza portare abbastanza rispetto abbiano già cambiato le serrature del ristorante, quindi il proprietari hanno già cambiato le serrature, quindi si diceva una mancanza di rispetto a questo dolore. Credo che si poteva aspettare qualche ora almeno, su questo sì, mi sento di dire che si aggiunge qualcosa già al lutto, ecco. Da quanto tempo andava avanti questo periodo difficile per la famiglia Secco? Un anno sicuramente, l'ultimo anno qua, sì, evidentemente. Sì. La trattoria però era conosciutissima perché si conosceva davvero non soltanto in vallata ma fino a Bassano anche. Infatti gli avventori arrivavano dal bassanese, dal cittadellese, dal vicentino, dal padovano, sì, assolutamente era conosciuta.
Insomma, Daniela, davvero una vera e propria tragedia per la piccola comunità di San Nazario, e adesso insomma si spera che la moglie, che le figlie riescano a superare questo momento difficile. Tra l'altro però di sicuro c'è una cosa, ovvero l'affetto, la vicinanza di tutto il paese verso questa donna, questa vedova e le 2 figlie. Per il momento da San Nazario di Valbrento è tutto, ti ricevo la linea. Grazie davvero a Vanessa Banzato, davvero una tragedia di cui mai vorremmo parlare. Noi ora andiamo avanti, ma prima di continuare con la cronaca vi facciamo vedere il sondaggio che vi proponiamo noi oggi, che riguarda la dichiarazione di di Stefani, presidente della regione, che dice: social vietati agli under 14. È giusto? Se volete rispondere di sì, 0422 1626 691, se invece volete rispondere di no, quindi che non sarebbe giusto, 0422, l'avete visto, 1626 690. L'esito di questo sondaggio nel corso della nostra trasmissione in prima serata Ring. Ed ora invece andiamo avanti con la cronaca e parliamo di incidenti stradali. Ancora una vittima della strada, un anziano ciclista è stato investito da un'auto ed è finito nel vicino fossato. È accaduto a San Giorgio in Bosco questa mattina, dove sono stati per noi Chiara Gaiani e Sandro Ponchio. Ci troviamo tra via Bocchiero a San Giorgio in Bosco e via dei Laghi. L'incidente è avvenuto proprio qui. Un uomo, Luigi Russo, 80 anni, stava andando in bici, era partito da casa sua, lui viveva a Fontaniva, siamo proprio ai confini tra i 2 comuni, quando giunto all'altezza del tratto di strada in cui ci troviamo con il collega Sandro Ponchio, l'anziano è stato investito da un Alfa 156 condotta da un uomo di 45 anni, un impatto terribile, tanto che l'anziano è volato nel fossato che vedete proprio alle mie spalle. Inutili sono stati i tentativi di soccorso, il primo a prestargli soccorso proprio il conducente dell'auto, poi sono arrivati i sanitari del SUEM 118 e anche i vigili del fuoco da Cittadella, che sono stati fondamentali nelle operazioni di recupero dell'anziano. Per lui purtroppo non c'è stato nulla da fare. Un incidente è avvenuto in questa strada che è una parallela della Valsugana, dove lo abbiamo sentito anche da chi vive qui, la velocità delle auto spesso è davvero molto elevata, e infatti inutile è stato anche un dosso che è stato posizionato poco lontano dal luogo in cui ci troviamo, una vittima secondo i residenti purtroppo annunciate. Allora vi lasciamo proprio all'intervista raccolta con una signora che non era in casa al momento del gravissimo incidente, ma che pone l'accento proprio sulla pericolosità di questa strada di campagna. Signora, questa è una strada dove vanno molto veloci. Molto veloci, molto veloci, anche perché hanno fatto il salto là che non è migliorato, è peggiorato, perché magari c'è la macchina che diciamo rallenta e l'altra che sorpassa proprio sul salto. Dunque è andato peggio. E io ho segnalato tante volte, anche i vigili si mettono qua, ho detto: perché non mettete una macchinetta, non so, quelle del velocità, perché non so, costa di più, non so se sia per quello. Non so. Ma se l'aspettava purtroppo che prima o poi succedesse. Ma sì, perché corrono molto forte, cioè veramente, quando andiamo noi fuori, anche perché abbiamo diciamo la terra di là, andiamo spesso, cioè bisogna stare attenti. Ma veramente anche con la macchina vai fuori, cioè corrono tantissimo. È una cosa, diciamo che nella statale si corre meno, nella statale di San Giorgio, è più. Qua invece sia camion che trattori, anche i trattori che adesso cioè corrono tantissimo, che i trattori ti fanno anche paura. I camion forse un po' rallentano, però il trattore, le macchine, ci sono quelli un po' prudenti e ci sono quelli che invece... Perché questa di fatto è una parallela alla Valsugana? Sì, una parallela alla Valsugana, sì.
E torniamo nel Vicentino con l'incidente mortale di domenica sera in via Zampieri, con un pedone investito da un'auto che correva all'impazzata, e questo riapre il dibattito sulla sicurezza stradale in città. Correva tanto il 48enne alla guida di un appunto che ha travolto e ucciso il 74enne Giuliano Bettio, ex sindacalista tesoriere di Wilposte Vicenza, che stava attraversando via Zampieri la sera di domenica 29 marzo. Nessun segno di frenata né prima né dopo l'impatto, nessuna attenzione alla persona investita, tanto da essere fuggito, provocando altri danni a vetture in sosta. Quella strada è completamente curva, con posteggi su entrambi i lati, e anche una velocità nel limite dei 50 all'ora può rivelarsi pericolosa in caso di imprevisti. E noi ci appelliamo come sempre alla responsabilità dei cittadini e di chi guida i veicoli in strada, perché un'auto può essere un mezzo di trasporto se guidata con prudenza e attenzione nel rispetto delle norme, ma può diventare un'arma letale se guidata con distrazione o a velocità eccessiva. L'appello lo rivolgiamo ai cittadini, ma l'appello lo rivolgiamo anche alle istituzioni, al Ministero. Gli enti locali, dice Spiller, si trovano spesso nell'impossibilità di adottare misure preventive per la sicurezza stradale urbana. Se è vero che pene più pesanti per chi commette questi reati sono importanti, allo stesso modo è importante dare strumenti agli enti locali e ai comuni per poter monitorare e controllare le strade. Ad oggi è sostanzialmente impossibile fare controlli sulla velocità dei veicoli, è quasi difficile, molto difficile istituire le zone 30 perché vengono richieste sforzi enormi da parte delle amministrazioni per identificarle. Noi chiediamo anche alle istituzioni, visto che le strade, lo è dimostrato, sia in città di Vicenza ma dappertutto, sono luoghi potenzialmente pericolosi, di darci gli strumenti per poterle controllare con efficacia. La Procura di Vicenza ha aperto un'inchiesta per omicidio stradale. Il conducente è risultato negativo a tutti i controlli su alcol e droghe. E grave incidente ieri mattina a Castelfranco Veneto, dove, stando ad una prima ricostruzione della polizia locale, un ciclista amatoriale sarebbe finito contro un mezzo della Contarina impegnato nella raccolta di rifiuti porta a porta. Il 70enne ha riportato gravi ferite e, una volta stabilizzato, è stato trasportato all'ospedale. Le circostanze dell'accaduto sono attualmente oggetto di accertamento da parte delle autorità competenti, alle quali la società sta assicurando la massima collaborazione. A nome del presidente di Contarina e della società si esprime la vicinanza alla persona coinvolta e ai suoi familiari, rimanendo in attesa di sviluppi della situazione, si legge in una nota dell'azienda di servizi. Ed attimi di paura sempre nel Trevigiano. Ieri al binario 6 della stazione di Treviso, dove una cinquantenne che stava camminando sulla banchina si è improvvisamente sporta sui binari, dove in quel momento stava partendo il treno diretto a Venezia. Il macchinista ha notato una figura muoversi verso la massicciata ed ha fermato per tempo il convoglio prima che la travolgesse. La donna rischia l'amputazione del piede. E ora continuiamo invece con la cronaca e parliamo di vandalismi e comportamenti aggressivi di bande di adolescenti a Monticello Conte 8, episodi che si stanno ripetendo con preoccupante frequenza. Ce ne parla il nostro Daniele Garbin con Simone Squarcina. Daniele, buongiorno. Sì, buongiorno Daniela, buongiorno ai telespettatori. Siamo a Monticello Conte 8 nel parco giochi, nel parco pubblico di via Alessandro Volta, con me Gilberta Pezzini, il sindaco di Monticello. Buongiorno. Ecco, quello che ha anticipato Daniele è proprio il tema per cui siamo qui in questo momento. Questo posto è uno di quelli scelti da una banda di ragazzini, minorenni soprattutto, che si sta anche diventando sempre più grande, importante, che stanno spadroneggiando nel posto, occupando a tutte le ore la zona, sporcando e anche facendo danni, e soprattutto sta inquietando i residenti qui intorno. Arriviamo proprio non solo al disturbo vero e proprio, ma anche a fare danni importanti, tant'è che chiedono, paradossalmente, pur essendo una bella zona, di rimuovere i residenti le panchine per renderlo meno inospitale. Un paradosso, vero sindaco? Sì, è un paradosso, è l'ultima cosa che vorremmo fare, togliere le panchine, anche perché sono state installate recentemente, sono state un investimento voluto ed è apprezzato
dai cittadini che ne fanno il buon uso, quello di fermarsi a leggere il giornale, a chiacchierare, ai genitori a vedere i bambini che giocano nelle giostrine. Però solo il fatto che questi ragazzini nelle panchine si siedono nello schienale e poggiano i piedi nel sedile è già un insulto al decoro, insomma, e all'educazione. Quello che preoccupa sono le 50 firme che ho in mano di tutto il quartiere che lamenta molestie, disturbi voluti a tutte le ore del giorno e della notte, con petardi, bombe carta, col suono dei campanelli di notte a spaventare famiglie con bambini, con anziani, naturalmente lavoratori, e occupano a volte la via pubblica con monopattini e biciclette in maniera proprio sfrontata a segnare il territorio da padroni. Certo, e allora noi contestualizziamo questo episodio con semplicemente ieri c'è stata un'importante presa di posizione del Presidente della Provincia Andrea Nardin, che ha espresso la sua solidarietà a Moreno Morsetti, il sindaco di Malo, perché ha ricevuto una minaccia di morte proprio attraverso un bigliettino sulla sua auto. Proprio il sindaco era impegnato in questo momento per una situazione sempre simile, ovviamente forse più grave, perché lì c'è questa baby gang sempre che sta creando grossi danni. Non è escluso che il fenomeno si possa estendere, come ricordava il Presidente della Provincia. Ci sono già altri comuni in provincia di Vicenza che hanno le stesse problematiche e quindi sono segnali importanti che non vanno trascurati, vero Sindaco? Sì, anche perché anche noi abbiamo notato che i ragazzini non sono soltanto della nostra zona, ma soprattutto la sera, il pomeriggio, la sera arrivano da altri comuni e quindi ci preoccupa proprio l'ingrossamento di queste fila. E chiedete il coinvolgimento forze dell'ordine e cittadini? Sì, naturalmente, chiediamo abbiamo l'aiuto delle forze dell'ordine che controllano soprattutto di sera. Però chiediamo la responsabilità dei genitori prima di tutto, perché sono responsabili dei danni che i loro figli minorenni arrecano alla cosa pubblica, e alle associazioni e a tutti i cittadini che possono aiutarci a segnalare, a riconoscere e a isolare questi fenomeni prima che si ingrandiscano in maniera così allarmante e dannosa. Ecco, allora anche noi ci uniamo e diamo voce a questo appello importante proprio per dare una mano e insomma invertire questa tendenza. Intanto la ringraziamo, Sindaco, noi seguiremo l'attività del suo comune. Ecco. Sì, grazie. Anche i media ci aiutano naturalmente, noi abbiamo anche pubblicato nei social le foto volutamente di questi danni, perché è giusto che tutti vedano e che ci aiutino proprio a rimediare. Perfetto, Sindaco, intanto per il momento è tutto da Monticello Conte 8, allora restituiamo la linea allo studio. Grazie davvero a Daniele Garbin e Simone Squarcina, e noi con la cronaca ora andiamo a Belluno, dove per oggi è in programma l'udienza di convalida dell'arresto del 37enne di nazionalità cubana accusato di tentato omicidio. I fatti risalgono allo scorso fine settimana. A Cesio Maggiore ci racconta tutto la nostra Tiziana Bolognani. È iniziata da pochi minuti nella casa circondariale di Belluno l'udienza di convalida degli arresti del cittadino cubano di 37 anni che sabato notte ha ferito gravemente un 27enne di origini tunisine che risulta residente a Cornuda, ma che è domiciliato da diverso tempo anche per motivi di lavoro a Sedico. Che cosa è accaduto? Durante una festa nell'abitazione che viene condivisa da un gruppo di stranieri per lo più sudamericani, probabilmente per una lite di cui in questo momento non si conoscono le ragioni. Al culmine di questa lite il cittadino cubano ha afferrato un coltello da cucina e ha sferrato 3 fendenti
che avrebbero potuto avere conseguenze letali nei confronti del cittadino di 27 anni che è stato ferito al collo e poco sopra lo sterno, al torace. Il 27enne è stato subito soccorso dall'ambulanza dell'ospedale di Feltre, poi vista anche la gravità delle ferite si è deciso per il suo trasferimento con l'eliambulanza al Cafoncello di Treviso, da dove però fortunatamente il giovane è stato anche dimesso e ha potuto fare ritorno nella sua abitazione. Oggi davanti al giudice dovranno essere chiariti i motivi di questa lite e dovranno essere chiariti anche i contorni della vicenda, che certamente ha suscitato scalpore in provincia, a Cesio Maggiore in modo particolare, dove si vive con angoscia la presenza di questi cittadini stranieri che da un paio d'anni mettono a ferro e fuoco la tranquillità del centro del paese. Soltanto 2 settimane fa, proprio a Cesio in centro, durante una lite era stato ferito alla coscia un ragazzo del posto e venerdì della scorsa settimana un'altra rissa era scoppiata all'interno del bar centrale, che è il bar del paese che si trova proprio davanti alla chiesa. I cesiolini hanno ripetutamente in questi ultimi mesi chiesto l'intervento del sindaco ma anche delle forze dell'ordine, perché temono per la loro incolumità, per la loro tranquillità. Prima o poi ci scappa il morto, dicono, e la notte tra venerdì e sabato scorso qualcosa di grave sarebbe potuto accadere. Aspettiamo di sapere come finisce l'udienza di convalida, che probabilmente si protrarrà fino al pomeriggio, e tutti i dettagli vi comunicheremo nel corso dei telegiornali di questa sera. Ed ora andiamo a Verona. 4 bambini e la madre sono rimasti intossicati dai fumi sprigionati da un incendio divampato nella tarda serata di ieri a Verona, nel quartiere Golosine. Le fiamme hanno interessato l'appartamento situato al primo piano di un fabbricato di 5 piani. L'incendio, originato da una lavastoviglie, è stato subito domato dalle squadre dei vigili del fuoco di Verona, che hanno anche provveduto ad evacuare il fumo generato dalla combustione. Ed ora ci fermiamo per una piccola pausa pubblicitaria, rimanete con noi. Rieccoci nuovamente in diretta con la nostra prima edizione. Noi continuiamo con la cronaca e torniamo a parlare della tragedia di Castel Guglielmo in provincia di Rovigo. Conferito l'incarico per l'autopsia sul corpo della mamma e del bimbo trovati morti nel laghetto artificiale. Sentiti dai carabinieri anche i genitori della mamma. Vediamo il servizio. Un fiore lasciato accanto al luogo dove sono stati trovati i corpi di Cheyenne, 39 anni, e del suo piccolo appena 15 mesi. Una comunità, quella di Castel Guglielmo, sconvolta, che non riesce a darsi pace. E proprio dove è avvenuta la tragedia sono arrivati i genitori della donna, nonni del piccolo. Un silenzio surreale. Poi sono stati accompagnati nella caserma dei carabinieri per essere sentiti. I militari stanno scavando nella vita di questa mamma per capire cosa possa essere accaduto, perché un gesto tanto tragico. Ed emerge un quadro familiare difficile, un bambino nato fuori dal matrimonio, una famiglia che forse non aveva accettato la decisione della mamma di avere il figlio senza un marito. Alcuni testimoni parlano di una famiglia riservata, ma la nascita di questo piccolo aveva generato discussioni tra genitori e la donna. Forse lei non ha retto, la depressione poi potrebbe aver fatto il resto. Le indagini e l'autopsia dovranno chiarire le cause della morte di mamma e figlio ed il contesto nel quale potrebbe essere maturata questa decisione. Intanto è stato conferito all'anatomopatologo l'incarico per l'esame autoptico che verrà eseguito nelle prossime ore. La procura ha aperto un fascicolo con l'ipotesi di reato di omicidio per permettere tutti gli accertamenti del caso.
La mamma, 39enne, e il piccolo sono stati visti l'ultima volta proprio nei pressi del laghetto artificiale. Lei spingeva il passeggino, nulla facesse presagire una tragedia. Pochi minuti dopo il dramma si era compiuto, il passeggino rimase lì vuoto ed i corpi avvistati da un passante. Ed ora andiamo a Pordenone con l'ennesima aggressione nel cuore della città. Una donna di Maniago è stata picchiata in pieno giorno mentre passeggiava in piazza 20 settembre. Nuovo episodio di violenza a Pordenone a poche ore dalla rissa fra gruppi di giovani avvenuta in piazzetta Bertossi. Siamo in piazza 20 settembre, nel cuore della città, dove all'ora di pranzo una donna residente a Maniago è stata aggredita mentre stava passeggiando. Secondo quanto ricostruito, la donna avrebbe notato una ragazzina in compagnia della madre, entrambe di nazionalità straniera, intenta a riprenderla con il cellulare. Un comportamento che avrebbe insospettito la vittima anche per alcune frasi ritenute provocatorie. Perché? La maniaghese si sarebbe quindi avvicinata chiedendo spiegazioni ed interrompere il video, ma in pochi istanti la situazione è davvero degenerata. La ragazza ha iniziato a colpirla con calci, pugni e tirate di capelli, facendola perfino cadere a terra. Alla violenza si è poi aggiunta anche la madre intervenuta in difesa della figlia. Nelle immagini realizzate dalla nostra troupe si vede chiaramente la donna a terra mentre viene colpita. Un'aggressione avvenuta in pieno giorno davanti ai passanti, alcuni dei quali sono intervenuti per tentare di sedare la lite, che riaccende ancora una volta l'attenzione sul tema della sicurezza nel centro cittadino. E sempre a Pordenone, in via Mazzini, dove una donna senza fissa dimora è stata picchiata da una banda di giovani, spunta un video alla nostra emittente. È questo il video degli attimi successivi all'aggressione avvenuta nei confronti di una senza tetto da parte di alcuni ragazzi presumibilmente di origine straniera in viale Mazzini a Pordenone. Come vedete dalle immagini inviate alla nostra emittente da parte di un telespettatore presente sul posto al momento dell'accaduto, l'aggressione è avvenuta pochi minuti prima, nei quali il testimone stesso ha allertato immediatamente le forze dell'ordine. Da quanto ricostruito sul posto, il gruppo, composto da circa una decina di persone, per cause ancora ignote, avrebbe aggredito la persona senza fissa dimora spingendola a terra per poi deriderla con tanto di urli e schiamazzi. Quest'ultima, dopo diverse molestie, si è anche difesa, come mostrano le immagini, colpendo con uno schiaffo uno dei ragazzi. All'arrivo delle forze dell'ordine i giovani si sono dileguati. Sull'episodio indagano ora le autorità per risalire all'identità dei responsabili. Torniamo in Veneto, sempre con la cronaca, andiamo a Padova. La polizia ha arrestato un 33enne che da mesi picchiava la compagna. Un crescendo di violenza e soprusi picchiava la compagna perché non sapeva gestire la sua gelosia fuori controllo. Un 33enne è stato arrestato dalla squadra mobile di Padova per maltrattamenti. Negli ultimi mesi gli interventi dei poliziotti a casa della coppia erano sempre più frequenti e la donna più volte era finita in ospedale per le botte. A novembre la giovane era stata colpita con dei pugni al volto. Poche settimane fa invece il compagno l'aveva afferrata per il viso e le aveva morso il naso chiudendole la bocca con la mano per non farla gridare. In più occasioni al 113 erano arrivate anche segnalazioni di vicini di casa che, passando sotto le finestre della coppia, sentivano le grida di aiuto della donna che veniva picchiata. I poliziotti hanno rintracciato il 33enne mentre era nella sua abitazione a Padova. L'uomo era già noto alle forze dell'ordine per detenzione di droga ai fini di spaccio, lesioni personali, furti e guida in stato di ebbrezza. In passato il questore lo aveva ammonito sempre per maltrattamenti nei confronti della ex compagna. L'ultimo ammonimento risale proprio al mese di marzo. Vista la sua pericolosità e violenza è stato disposto l'arresto e il 33enne è stato trasferito al carcere Due Palazzi. E rimaniamo sempre a Padova. Borseggiano un uomo sul tram a Padova, ma vengono scoperti e bloccati dalla polizia. Arrestati due uomini con precedenti per reati simili anche nel veneziano, disposti il divieto di dimora e il foglio di via dal comune di Padova.
Arrestati in flagranza dalla Polizia di Stato mentre borseggiavano un passeggero nel tram. A finire in manette a Padova 2 uomini. L'episodio è avvenuto alla fermata dei Giardini Arena, dove gli agenti della squadra mobile impegnati in un servizio antiborseggio in borghese hanno sorpreso 2 cittadini rumeni di 57 e 55 anni mentre sfilavano il portafoglio a un uomo di 65, ignaro dell'accaduto. I 2, senza fissa dimora con precedenti, avevano agito approfittando dell'affollamento, coordinandosi con movimenti studiati per coprirsi a vicenda. Scesi dal mezzo, hanno tentato la fuga gettando il portafoglio in un cestino, ma sono stati raggiunti dai poliziotti. Qui è nata una colluttazione durante la quale i 2 hanno posto resistenza con calci e pugni, danneggiando anche il plexiglass della pensilina. Bloccati, sono stati accompagnati in questura e arrestati per furto con destrezza, resistenza a pubblico ufficiale e danneggiamento. Entrambi sono risultati già noti alle forze dell'ordine per numerosi precedenti analoghi in tutto il nord Italia. Il 57enne aveva alle spalle condanne per reati contro il patrimonio commessi in diverse città italiane ed era sottoposto a una misura cautelare per una rapina su un mezzo pubblico a Venezia. Il 55enne invece era stato arrestato in passato per una rapina in un supermercato nel Milanese e risulta indagato per un borseggio su un mezzo pubblico a Mestre. Il giudice ha convalidato l'arresto disponendo per entrambi il divieto di dimora nel comune di Padova. Il questore Marco Dorisio ha inoltre emesso fogli di via della durata di 4 anni e il divieto di accesso alle aree urbane. Da Padova a Vicenza le Fiamme Gialle hanno sequestrato più di 1,2 kg di marijuana e 4.000 euro in contanti, un arresto ed una denuncia. Fiamme Gialle in prima linea nella lotta alla droga. Una pattuglia della Guardia di Finanza nota un'auto a forte velocità per le strade di Vicenza, non rispetta i segnali stradali e mette in pericolo le altre macchine nel traffico cittadino. Il veicolo viene fermato e chi è alla guida appare nervoso. Da un controllo più approfondito emerge che nella macchina sospetta ci sono 180 grammi di marijuana nel vano portaoggetti della portiera. Gli investigatori cercano di individuare il luogo d'acquisto e dall'analisi del percorso del veicolo viene individuata una cascina nelle campagne a nord di Vicenza. Qui da una perquisizione viene rinvenuto e sequestrato 1,1 kg di marijuana, 3.990 euro in contanti, oltre a un dispositivo conta banconote e materiale utile al confezionamento. Secondo gli investigatori l'attività illecita di spaccio sarebbe stata posta in essere da un soggetto italiano arrestato in flagranza di reato, denunciato a piede libero l'acquirente e segnalata una terza persona alla prefettura per consumo di droga poiché trovata in possesso di meno di 1 grammo di marijuana è presente nei locali al momento della perquisizione. Il sindaco di Malo, Moreno Marsetti, minacciato di morte, l'inquietante messaggio in un foglietto lasciato da ignoti sulla sua automobile. C'erano delle minacce puntuali all'amministrazione pubblica, nella fattispecie sottoscritto, che indicavano che se non avessi smesso di fare le attività che sto svolgendo in ambito di sicurezza con le forze dell'ordine avrebbero provvisto loro di prendere dei provvedimenti verso sempre la mia figura come sindaco e autorità di pubblica sicurezza. Minacce di morte? Minacce sì, di far esplodere l'auto e la persona all'interno, penso. Era questo il terribile messaggio contenuto in un foglietto appoggiato al cruscotto della propria autovettura. Il sindaco, per nulla intimorito, si è immediatamente attivato presso le competenti istituzioni per rafforzare i controlli e avviare apposite indagini. Inaccettabile che la figura del sindaco in prima linea per garantire anche la sicurezza dei cittadini possa essere oggetto di questo tipo di intimidazioni, segno che l'attività di prevenzione da lui svolta fin qui si stava rivelando efficace nel contrasto ai vandalismi, con l'impiego anche di ordigni rudimentali da parte di baby gang. Diciamo che le attività le abbiamo sempre fatte, le abbiamo fatte in modo magari più trasversale e meno, puntuale su vari personaggi del territorio. Quello che si sta facendo è un'azione congiunta con le forze dell'ordine per quanto riguarda l'antidegrado, lo spaccio di stupefacenti e il bullismo, che di fatto è presente, ahimè, un po' su tutti i territori e che si manifesta anche attraverso questi gesti. Purtroppo non è il singolo caso che ci troviamo ad affrontare in questo momento, ma ricordo quanto è successo ad Arzignano, ricordo quanto è successo a Sandrigo, ricordo quanto è successo anche in altri comuni, perché credo sia importante sottolineare come, al di là delle idee, delle diverse che si possono avere come amministrazioni, a volte proprio oltre alla responsabilità che noi amministratori abbiamo, ci sono anche queste minacce che mettono a rischio non solo le singole persone, ma anche
l'incolumità delle persone che ci stanno vicino, quindi credo sia importante stare vicino a Moreno Massetti in questo momento, soprattutto farlo in maniera trasversale, e quindi rinnoviamo la solidarietà. Stop ai social sotto i 14 anni, non un semplice monito, quello del governatore Alberto Stefani, ma lancia la proposta di legge dal Veneto. Una proposta che tiene conto di un disagio crescente, di dati che dimostrano che l'utilizzo precoce e soprattutto non controllato, e ripeto non controllato, dei social network producono effetti dannosi per i nostri ragazzi. È necessario, dal mio punto di vista, pensare ad una stretta anche attraverso degli strumenti di identità digitale, perché troppo spesso le regole sono aggirate, i giovani, giovanissimi, sono esposti a contenuti di violenza esplicita sotto diverse forme e noi abbiamo la necessità di intervenire. Credo che la legge, soprattutto il Parlamento, serva soprattutto a questo. Tra l'altro ricalca alcune determinazioni che sono state già assunte in altri paesi del nord Europa. Io peraltro come ultimo atto parlamentare ho presentato proprio una proposta di legge in questo senso. Faremo una proposta di legge nazionale dal Consiglio regionale, visto che è una possibilità ammessa anche dalla nostra Carta Costituzionale, e dimostreremo che tutti i partiti su questo hanno assolutamente a cuore un'esigenza dell'adolescenza di oggi, che troppo spesso è vittima di modelli virtuali, non solo dal punto di vista della violenza esplicita come citavo prima, ma anche di modelli iperperfezionistici con grandi difficoltà poi per quanto riguarda anche i disturbi alimentari. Dunque avete sentito le parole del Presidente della Regione Alberto Stefani, noi proprio su questo vi abbiamo proposto il sondaggio di oggi, vi facciamo rivedere, eccola qui la nostra domanda. Dunque Stefani, social vietate agli under 14, secondo voi è giusto? Se volete rispondere di sì lo vedete in verde, altrimenti in no nella fascetta sotto in rosso. L'esito di questo sondaggio, come di consueto nel corso della nostra trasmissione in prima serata Ring. Grande partecipazione ieri a Padova per il cammino di pace organizzato dal Coordinamento Uniti per la Pace. Migliaia di persone da tutto il Veneto hanno sfilato in silenzio per poi liberare un urlo di pace in Prato della Valle. Il buio e il silenzio attraversa il cuore della città. Nella notte sono solo i colori delle centinaia di bandiere della pace a parlare. In migliaia, arrivati da tutto il Veneto a Padova, hanno partecipato al cammino silenzioso organizzato dal Coordinamento Uniti per la Pace per chiedere la fine di tutte le guerre. La pace è un desiderio universale. È significativo essere qui insieme per ricordare nel silenzio le vittime delle guerre e quanti soffrono le conseguenze dei conflitti. Le parole del vescovo di Padova, Claudio Cipolla, hanno aperto il cammino lungo le vie centrali della città. Un lungo striscione arcobaleno, simbolo di pace, ha attraversato via Roma e Corso Umberto. Pace scritto in tutte le lingue del mondo per ribadire quello che dovrebbe essere un diritto universale dei popoli. Quello che sta accadendo purtroppo è la prevaricazione dei più forti nei confronti dei più deboli. Ecco, i più deboli sono le persone che tutti i giorni ci rimettono la vita sotto le bombe. L'urlo della città, dopo aver abbracciato simbolicamente Prato della Valle, si accende di luce. Bambini, ragazzi, adulti, anziani, generazioni unite per chiedere al governo azioni concrete e tavoli di pace. Nessun simbolo politico è stato mostrato durante il cammino. In questo momento la situazione geopolitica è anche a volte un po' divisiva. Per noi il punto è questo, tenere ferma la costante della pace, del diritto internazionale, dell'autodeterminazione dei popoli e della vicinanza alle vittime di tutte le guerre e di tutte le violenze. Di una comunità che chiede a gran voce pace e serenità per tutto il mondo. L'ha ben detto anche Don Claudio, il nostro vescovo, è importante fare questo tipo di iniziative, è importante far sentire la propria voce ed è fondamentale che anche le istituzioni rappresentano quella che è la volontà di vivere in pace dei nostri cittadini. Tanti i sindaci della provincia che hanno preso parte al cammino di pace, un grido che hanno promesso gli organizzatori tornerà ancora a farsi sentire. Pace! Pace!
È presente al Cammino di Pace di Padova il vescovo Cipolla, è intervenuto su quanto accaduto domenica a Gerusalemme con il divieto al patriarca latino Pizzaballa di poter entrare al Santo Sepolcro per la Messa delle Palme. A Pasqua il patriarca latino Pierbattista Pizzaballa potrà entrare nella chiesa del Santo Sepolcro a Gerusalemme. Nessuna processione ma solo la messa trasmessa in streaming. L'accordo raggiunto dopo il clamore internazionale sollevato dal divieto della polizia israeliana alla celebrazione privata durante la Domenica delle Palme. Un divieto che aveva preoccupato la chiesa alla luce della delicata situazione internazionale. Il vescovo di Padova applaude alla mediazione portata avanti dal cardinale Pizzaballa. Questo gesto è un gesto che ha preoccupato molto, quasi come se volessero ridurre la libertà di culto, poi diventa anche oppressione delle altre forme di libertà. E in questo senso il gesto del cardinale Pizzaballa, anche il suo coraggio di farlo risuonare a livello mondiale, è stato un gesto molto importante. Ho visto che è anche molto preoccupato, per cui ha riequilibrato e ha accolto il tentativo di mediazione che è stato fatto, e anche questo ritengo senso della realtà, senso del principio di attenzione a quanto può succedere. La disponibilità al dialogo c'è quindi da parte del cardinale Pizzaballa. Partecipando alla manifestazione per la pace che ha radunato migliaia di persone a Padova, il vescovo Cipolla ha ricordato come la pace sia il fondamento della religione cristiana. Per noi cristiani, scusate se faccio riferimento anche proprio alla nostra fede, non è che sia un principio facoltativo quello della pace, perché noi parliamo di pace ovunque, nelle celebrazioni, nella Pasqua, nel Natale, cioè il tema della pace è un tema costitutivo della fede cristiana, e quindi non ci si deve meravigliare se siamo così attenti, così sensibili a questa dimensione della pace, considerando che poi a pagare l'assenza di pace sono appunto i poveri. La società ad ogni livello deve impegnarsi per chiedere azioni concrete per la pace. Dobbiamo promuovere tutte le forme per trovare dialogo tra i popoli, per affrontare le divergenze, per impedire la prepotenza di qualcuno su qualcun altro. In questa situazione di incertezza sui diritti a livello internazionale, sul rispetto degli accordi alla quale abbiamo assistito, è veramente molto preoccupante, come se la violenza, la forza, la prepotenza fossero le uniche possibilità per dire una parola. Ed ora parliamo invece di una 3 giorni importante che si sta svolgendo nel Veneziano ed esattamente a Mestre. Si parla di mafie in Veneto e da Mestre richiamo alla legalità del neo procuratore capo di Venezia Alessandra Dolci agli studenti. Non devono ragionare in termini di mera convenienza economica, devono valutare chi è il loro interlocutore, devono valutare qual è il profilo reputazionale del loro interlocutore. Non dire semplicemente faccio affari con lui, non mi interessa se è mafioso, lo faccio solo perché mi conviene. Il messaggio sulle mafie e sulla legalità agli studenti presenti nell'aula dell'M9 a Mestre del nuovo capo della Procura di Venezia Alessandra Dolci. La criminalità mafiosa, seppur in forme meno visibili rispetto ad altri territori, è presente anche in Veneto perché oramai è radicalizzata. Le mafie agiscono soprattutto nell'economia, infiltrandosi in settori produttivi quali l'edilizia, l'immobiliare e la ristorazione, sfruttando contesti segnati da irregolarità e scarsa trasparenza, sottolinea la Dolci. Certamente però posso dire che la criminalità organizzata è particolarmente attenta al settore delle piccole imprese. Ora, c'è un aspetto da cui dobbiamo partire e fa riflettere. Non è la criminalità mafiosa che ha conformato di sé la criminalità economica, ed era il contrario. Così nel corso della prima delle 3 giornate sulla legalità in Veneto, organizzata con la Prefettura, da sempre in prima linea nel monitoraggio della prevenzione delle infiltrazioni mafiose attraverso il controllo delle licenze e delle autorizzazioni commerciali, iniziativa della Camera di Commercio di Venezia e Rovigo. L'obiettivo della Camera di Commercio, con il protocollo d'intesa appunto con la Prefettura, è proprio quello di far conoscere ai giovani questi rischi,
perché appunto per evitare che le imprese sane possano essere contaminate da questi fenomeni. La legalità non è una scelta ma un principio da rispettare sempre, conclude il capo della Procura di Venezia salutando gli studenti. Li ringrazio per essere stati presenti, perché è importante per loro conoscere le mafie per poterle riconoscere quando saranno inseriti nel mondo del lavoro. Si è tenuto ieri mattina la cerimonia di consegna degli attestati alle 22 partecipanti ai primi 2 corsi della seconda edizione del progetto Più Donne in Fabbrica. È avvenuta a Treviso. Adesso speriamo un lavoro nuovo da questo corso. Il corso mi piace tanto il corso per il muletto. Sono stata subito entusiasta appena me l'hanno proposto, perché era una possibilità per aprire nuove porte in un mondo sconosciuto quasi. Grazie a Progetto Donna ho già fatto un colloquio in un'azienda e se tutto va bene dal 7 aprile dovrei cominciare. Zavizza e Stefania sono 2 delle 22 donne che hanno partecipato ai corsi della seconda edizione del progetto Più Donne in Fabbrica, promosso dal gruppo metalmeccanico di Confindustria Veneto Est e Umana. Entrambe disoccupate ora sperano, come le altre colleghe, di poter trovare un impiego e i dati dell'edizione 2025 sono in tal senso incoraggianti, con picchi del 90% di inserimento lavorativo in un ambito, nel pensare comune, prettamente maschile. Sono fabbriche tecnologiche dove si innova molto, dove adesso abbiamo robot collaborativi, macchinari sempre più semplici da utilizzare e anche l'intelligenza artificiale che arriva, quindi uno stereotipo totalmente da sfatare, dove le donne non solo possono trovare un posto ma possono dare un grandissimo contributo. Le partecipanti di età compresa tra i 20 e i 63 anni hanno seguito corsi per formazione di addetta al controllo qualità, per il patentino, per la guida del carrello elevatore, per addetta all'assemblaggio. L'iniziativa si inserisce nella strategia più ampia di Confindustria Veneto Est per favorire l'occupazione femminile, che in Veneto è del 69,3%, ma che intende anche rispondere alla carenza di personale di cui questo, come altri comparti, continua a soffrire. Soffre la carenza di profili specializzati, di profili tecnici, ma anche di profili di manodopera, saldatori, operatori macchine utensili, ormai anche manodopera generica, quindi l'inverno demografico si sta facendo sentire, sta diventando sempre più una glaciazione. E andiamo a Padova, inaugurato ufficialmente l'804esimo anno accademico dell'Università di Padova, nell'aula magna del BOP, presenti anche, oltre alla rettrice Daniela Mappelli, anche il governatore del Veneto Alberto Stefani e l'ambasciatore del Messico Gennaro Lozano. Juve nestum sumus post iubunda, Juventute post forestam, selectute nos averedi tuus. Con la tradizionale consegna della gallina padovana Pompetta alla magnifica rettrice Daniela Mappelli si è aperto ufficialmente l'804esimo anno accademico dell'Università di Padova. Un'inaugurazione, quella nell'aula magna dell'Ateneo del Bo, che avviene in un contesto internazionale sempre più complicato, tra guerre e conflitti internazionali. L'Accademia può fare quello che fa da sempre. L'Accademia attraverso la cultura unisce i popoli, non li divide, ed è il messaggio che oggi trasparirà anche da questa inaugurazione dell'anno accademico. E non è un caso, con noi c'è l'ambasciatore di un paese straniero, abbiamo l'ambasciatore del Messico e oggi vedrete che parleranno dal podio non solo i nostri studenti nazionali ma anche una studentessa che proviene dalla Palestina, quindi con un'apertura veramente internazionale. Presente alla cerimonia anche il presidente del Veneto Alberto Stefani, che proprio tra quelle aule si è laureato con 110 lode in giurisprudenza. Stefani riporta al centro una questione che tocca direttamente il futuro dei giovani, la cosiddetta fuga di cervelli. Quello su cui ci dobbiamo interrogare è piuttosto come il nostro territorio deve diventare attrattivo perché poi queste esperienze internazionali vengano spese in Veneto. Su questo stiamo lavorando. Come primo atto che ho fatto, diciamo, da presidente della regione del Veneto è stato quello di convocare un tavolo con i rettori delle università pubbliche che stiamo via via integrando. Prima stavamo appunto parlando anche dei risultati che stiamo ottenendo in questi giorni per stilare un programma condiviso di attrattività dei talenti che presenteremo nei prossimi mesi. Vi assicuro che sarà un piano importante, significativo anche dal punto di vista delle risorse finanziarie e che darà un segnale molto chiaro a questo territorio. E proprio al governatore Stefani si è rivolta anche la nuova presidente del Consiglio degli Studenti, Paola Maria Bonomo.
Colgo l'occasione, Presidente Stefani, visto che è qui in platea oggi. Le sue promesse sulla copertura totale delle borse di studio sono cruciali per migliaia di studenti, come lo sarebbero state per me, che l'ho ricevuta in ritardo di 12 mesi, chiedendomi ogni giorno se mollare tutto e se tornare a casa. Perché ormai lo sappiamo, quando in Veneto il diritto allo studio somigli più spesso ad una corsa ad ostacoli che ad un diritto costituzionalmente sancito. Le ricordiamo inoltre che quelle promesse hanno un peso specifico, quello di 348 studenti che solo a Padova stanno ancora aspettando la borsa di studio e dei 1812 che l'attendono da 3 anni. Ed ora ci fermiamo ancora un attimo, c'è la pubblicità. Siamo tornati nuovamente in studio e vi presento subito gli ospiti che ci hanno raggiunto. Ivan Scremin, presidente del Filossimo, buongiorno. E Nicolò Fava, piacere, noi buongiorno. ringraziamo per essere qui perché lui farà un giro per l'Europa in bicicletta, ma ci spiegherà adesso perché. Prima però noi abbiamo aperto questa prima edizione parlando di purtroppo di un altro suicidio di un imprenditore che si è tolto la vita poco prima dello sfratto, e solo sabato notte un altro ragazzo invece si è tolto la vita buttandosi dalle scale in una scuola di Treviso. Noi parliamo sempre purtroppo di questi fatti che sono davvero delle tragedie. Certo. Qualcuno dice bisogna parlarne, non bisogna parlarne, c'è l'emulazione, che cosa bisogna fare? Bisogna parlarne apertamente e senza preoccuparsi del fatto dell'emulazione, perché l'emulazione alla fine è una parola che si usa dopo che è successo l'evento. La realtà è che oggi chi vuole suicidarsi ha una molteplicità di strumenti. Chi si suicida non pensa perché l'ha fatto un altro. Chi si suicida purtroppo si suicida perché ha un dolore mentale talmente forte che lo porta a fare uno psichiatra insomma, importante 2 o 3 anni fa aveva detto che si chiama libera scelta. Le persone arrivano a quel punto con questo dolore mentale che io ho sempre spiegato. Immaginate di camminare in un tunnel incendiato col fuoco che vi avvolge e si vede una portina in fondo che è la via d'uscita. Ecco, questo è il dolore mentale, cioè la ricerca di trovare una soluzione alla quale non siamo in grado di darne. Bisogna parlarne perché parlandone riusciamo ad arrivare prima. È vero che ci sono i numeri telefonici che bisogna chiamare, ma chi soffre di stati depressivi è difficile che in quel momento pensi di chiamare un numero, in quel momento sta portando a termine un progetto. Quindi parlarne molto, noi lo facciamo nelle scuole, abbiamo visto che i ragazzi sono attenti e poi ci chiedono aiuto. Perché bisogna arrivare prima. Se allora riusciamo ad arrivare prima, in qualche maniera qualcuno riusciamo a salvarlo. Altrimenti saremo sempre qua a raccontare di triste storie che rimangono nella notizia com'è, poi si va in una specie di dormitorio e poi si riprende quando arriva un altro evento. Invece bisogna parlarne, non bisogna aver paura. Purtroppo poi capitano anche fatti come quello che è accaduto stamattina con una persona che probabilmente dovuta anche, e non solo, allo sfratto, non ha più visto una speranza per poter andare avanti. Il problema è questo, cioè, l'insieme di cose ci portano, la mente è uno strumento talmente particolare e complesso, no? Che diventa quasi uno strumento volontario. Noi pensiamo di governare le nostre emozioni, ma alla fine ci troviamo in mezzo a situazioni dove non siamo in grado di governarle. E purtroppo la soluzione estrema è quella che per chi ha questo dolore incredibile è la soluzione immediata. E per quello noi come associazione ci battagliamo nel dire parliamone senza remore, perché io porterò sempre questo esempio. Nel 90, quindi 30 anni fa, quando si parlava di tumore, si parlava di una brutta malattia perché si aveva paura, oggi se ne parla perché la consapevolezza può portare alla riflessione e a chiedere aiuto. E poi ci sono iniziative bellissime come quella di Nicolò. Io vi farei vedere, se possiamo mettere la lanciata, che è una copertina, la lanciata del Filo di Simo, che è una copertina, e poi magari la commentiamo insieme, se magari i registi intanto la preparano e noi dopo la lanciamo.
Un'idea che ti è venuta, Nicolò, come? Allora, questo viaggio, per chi non sapesse, tra una settimana partirò per fare un giro in bici, in giro per l'Europa, passerò dai 10 ai 14 paesi e questa idea è nata diverso tempo addietro perché sono sempre stata una persona, diciamo, uno spirito libero a cui è sempre piaciuta molto la bicicletta, per cui avevo sempre avuto l'idea di fare un giro un po' più lungo, non pensavo di farlo così lungo in realtà. Poi si sono verificate le condizioni perché appunto io potessi partire per questo giro in bicicletta e quindi ho deciso di fare questo lungo giro, questa lunga vacanza. Che ha una finalità. Sì, e quando ero in questa fase di decisionale, questo procedimento, insomma, che comunque mi ha portato qui e adesso, ho detto, beh, sarebbe figo, sarebbe bello poter fare qualcosa che andasse oltre me, perché se io faccio un giro, beh, sarebbe bello per me, sarebbe bello fare qualcosa anche che vada oltre me. Per cui avevo pensato all'inizio di fare una raccolta fondi, però non avevo ben idea per chi o per cosa. Poi ho pensato che mi è venuto in mente il Filo di Simo, che ho conosciuto 2 anni fa, ed è stato quasi naturale, cioè è come se si fosse accesa una lampadina. Sarebbe bello fare questo giro in ricordo anche di un mio amico che è mancato 2 anni fa, e quando poi ho conosciuto anche l'associazione del Filo di Simo, per cui ho voluto legare alla fine questa iniziativa, per cui ogni 1000 chilometri effettuerò una donazione e appunto promuoverò la raccolta di fondi che poi verranno devoluti alla raccolta al Filo di Simo. Quanti paesi toccherai? Dai 10 ai 14, dipende quanto avrò voglia di pedalare, in teoria tutti e 14, poi magari saranno anche 15, vediamo man mano. Comunque l'idea, la traccia è già stata fatta, solo che appunto non ho nessuno che mi corre dietro, se voglio aggiungere qualcosa posso farlo, se voglio togliere qualcosa posso farlo. Più o meno in quanti giorni farai? L'idea appunto sarebbe di fare circa 14.000 chilometri nel corso dai 4 ai 6 mesi, anche un po' variabile in base a quello che sarà la stanchezza durante il viaggio. E sì, appunto 4 mesi diciamo come minimo. Ecco, poi se facciamo vedere anche le immagini magari mentre stiamo parlando, ecco, vediamo se c'è il video, vediamo. Ok, grazie mille, ho super apprezzato. Appena si risolverà tutto questo caos qui, sono sicuro che faremo davvero una gran festa in generale. Un video che ha un significato... Sì, questo video nasce su un concetto e il concetto è il far vedere un ragazzo che è normalissimo, che appartiene a una famiglia normalissima,
dove una cosa che io dico sempre, che purtroppo la vita è imprevedibile, no? E noi siamo convinti che le cose capitano agli altri, ma in realtà è talmente imprevedibile la vita che non sai mai cosa ti può succedere. E soprattutto poi il finale del video vuole comunicare, insomma, l'associazione si occupa infine di ricreare seconde opportunità. Quello che farà Nicola è uno strumento che aiuterà, no? Lui raccoglierà dei fondi, e i fondi dell'associazione vengono utilizzati per pagare le psicoterapie, per fare, insomma, progetti importanti, ma la cosa importante, il messaggio che secondo me dà Nicolò con quello che sta facendo, è che è una cosa in cui credo tantissimo, è le capacità incredibili che hanno questi ragazzi, che purtroppo vivono in una società un po' complessa, che vengono criticati, però noi possiamo solo portare esperienze positive. L'abbiamo fatto nella scuola al Palladio, che ha elaborato il nostro logo, che dei ragazzi si sono impegnati, hanno fatto le mostre, l'abbiamo fatto l'artistico, mi pare che 130 ragazzi hanno studiato dei disegni per le canzoni che faremo. E Nicolò fa una cosa che lui la dice così con leggerezza, che sembra che va a fare un picnic sul Montello, ma la realtà è che è una cosa che è di un impegno incredibile, perché una persona parte con una bicicletta da solo e si avventura a fare un percorso che, sì, insomma, da farlo in macchina già diventa stancante. Ma soprattutto lo fa con un obiettivo, certo, che davvero gli fa onore, ecco. Tu prima ci dicevi, per ricordare un mio amico, noi sappiamo, insomma, che hai perso un tuo amico 2 anni fa a Spresiano. È lì che ti è venuto in mente che si poteva fare qualcosa? Bah, lì non mi è venuto in mente niente, lì è stato un momento difficile da vivere, diciamo. Da accettare? Da vivere, più che da accettare, che accettare comunque nel corso del tempo lo devi accettare, perché non c'è nessun altro tipo di soluzione. Diciamo che era un mio grande amico questo, e non vorrei che il suo ricordo svanisse, cioè non svanirà mai, però nel senso è anche un modo questo per tenere vivo il ricordo che io, i miei amici, i suoi familiari abbiamo di lui, e appunto legare questa iniziativa qui al Filo di Simo per appunto tenere viva la sua memoria, tenere viva le cose belle che lui faceva, perché era una persona estremamente viva, estremamente solare. Mi fa star bene, perché nel senso lui era così, era vivo, solare, con voglia di fare, e pensare di fare una cosa che poi abbia un impatto positivo sulla vita di altre persone e che anche magari egoisticamente, tra virgolette, non possa far vivere ad altre persone quello che abbiamo vissuto noi, mi fa stare solo che bene, cioè mi farebbe solo che piacere. Dove sarà la partenza? La partenza sarà a Spresiano mercoledì 8 aprile, quindi tra una settimana. E poi via, si passerà per Parma, La Spezia, tutta la Liguria, la Francia. Parti proprio dalla piazza? No, dal negozio di biciclette che mi ha dato una mano a organizzare, perché poi è anche bello che durante questa preparazione tante persone si sono adoperate nel loro piccolo, nel loro piccolo, insomma, ognuno ha fatto il suo per poter fare qualcosa alla fine affinché questo viaggio fosse possibile, per cui ho anche apprezzato molto l'impegno di tutte le persone che poi mi hanno dato una mano a realizzare questo viaggio. Vogliamo ricordare, ti fermerai ogni quanti chilometri? Vediamo, ogni quanti chilometri, ogni tot. Ogni quanti chilometri le gambe mi darà la possibilità di correre. E poi come avverrà questa raccolta fondi? Questa raccolta fondi, beh, allora io ho intenzione di raccontare il mio viaggio, proprio viaggio cicloturistico, sui social, e, pubblicando un video al giorno, insomma fare proprio una specie di diario. E alla fine, all'interno di questo diario, poi parlerò ovviamente del motivo per cui l'ho fatto, del motivo per cui ho deciso di creare questa raccolta fondi, per cui incentivando anche le persone che mi seguono a donare. In parallelo a ciò, ogni 100 km, che questo è anche un po' uno stimolo per poter continuare a correre, per non fermarmi, effettuerò anch'io una donazione, anche per far vedere appunto che non è solo un chiedere soldi a qualcun altro, ma anch'io che in prima persona ci metto la faccia e contribuisco alle donazioni per questa raccolta fondi. Quando parliamo di giovani, di gioventù, e parliamo purtroppo sempre magari negativo, invece dovremo a volte sentire, ascoltarli, perché davvero è
un'iniziativa bellissima, non solo, lo ha detto, chiedere i soldi da qualcuno, ma di sua persona, di prima persona, lui donerà qualcosa, ed è davvero una cosa bellissima. Tanto non so quanti altri viaggi farò, tanto vale farlo il meglio che posso, per cui la vita è una, la vivo al 100% e questo per me è anche un modo per vivere la vita al 100%. Vogliamo ricordare come si chiama solo il nome del tuo amico? Federico. Sì. Perché è giusto ricordarle, è giusto ricordare questi ragazzi e davvero non dimenticarli. Certo. Insomma, che effetto fa sapere che un giovane, perché poi è parlare con i giovani, parlare con i bambini, parlare con i ragazzi, però sapere che è in prima persona proprio un ragazzo. Quanti anni hai, scusa, che chiedo? 27, no, 28, scusa. Sì, perché barra già sull'età. No, un giovane che... No, ma è questo che io credo che, insomma, Nicolò in questo momento rappresenti la gran parte dei giovani che dal mio punto di vista hanno una potenzialità incredibile. Noi, insomma, siamo spesso a contatto con i giovani e non hanno la fortuna o qualcuno che li aiuti a valutare il loro valore, perché loro hanno una capacità, io lo dico sempre, loro hanno una capacità interattiva fortissima. Noi quando facciamo gli eventi le maggiori interazioni ce le abbiamo con i giovani, perché sono molto pronti, veloci, si parla molto, no? Quando capitano eventi tipo quelli anche di sabato, che la comunità va abbracciata e va aiutata, ma la realtà è che forse bisogna capire se la comunità attuale è pronta per questo e magari bisogna cercare di aiutare la comunità dei giovani a prendere più spazio, perché sono loro che ci porteranno, insomma, un po' la differenza, se no noi alla fine parliamo e basta. Ecco, io non so se abbiamo fra pochi minuti dovremo collegarci con una nostra collega, perché c'è stato un maxi furto davvero da 150.000 euro. Se magari appena riusciamo ci colleghiamo con la collega, magari gli cediamo la linea, giusto per, insomma, avere anche purtroppo parlare anche di questo, di furti purtroppo ne parliamo anche troppo spesso, ma ce ne sono davvero come questo davvero importanti. Quindi appena la regia ha la nostra collega Kaliman, noi, insomma, le cediamo subito la linea. Prima parlavamo, perché c'è un po' un senso di rispetto nel dire, lei diceva sì, bisogna parlarne, certo, bisogna parlarne sempre, però poi sembra un po' di mancare forse di rispetto a certe persone, invece lei dice di no. Ma io credo, dipende sempre, no, come noi ci approcciamo. Come si affronta? Allora, noi abbiamo cercato, allora, quando capitano queste tragedie ci si pone davanti a un bivio. Una strada ci conduce alla chiusura totale, uno si chiude in se stesso, ma che è giusto, io non lo sto criticando, e si fa consumare dal dolore. L'altra strada è la strada dove questo dolore cerchi di incanalarlo e di creare qualcosa che possa far sì che ci siano storie con finali diversi da quella di Federico, da quella di Simo, no? Perché chi vive un percorso simile purtroppo fa un bagaglio di un'esperienza che solo lui è in grado di trasferire. Ora, parlare di suicidio, parlare di giovani che purtroppo si tolgono la vita, che è una cosa straziante, ma noi dobbiamo farlo perché forse non ci stiamo accorgendo che una parte dei giovani se ne vanno all'estero, perché qui, insomma, è un po' difficile rimanere. Una parte si tolgono la vita e sono molti di più di quelli che noi vediamo, perché ci sono anche suicidi che non conosciamo, no? C'è una stima che parla, insomma, sia dei numeri talmente importanti che nell'arco di 10 anni perdono la vita un numero di persone pari quasi a una città di medie dimensioni. Ora, se noi ci fossilizziamo e non ne parliamo mai, chi soffre con se stesso non troverà mai il coraggio di esporsi. Noi, insomma, quando andiamo nelle scuole, finito l'intervento, vediamo che abbiamo dei ragazzi che si avvicinano e ti dicono: guarda, noi avevamo più o meno queste sensazioni, cosa possiamo fare? Questo significa arrivare prima, perché arrivare dopo si arriva solo a straziare un qualcosa che già di per sé è straziante, poi si aprono 8.000 cose, la famiglia, la colpa della famiglia, la realtà è che sono gli eventi imprevedibili della vita e quindi noi dobbiamo lavorare per arrivare prima, ma tutti insieme, dalla stampa a noi, le amministrazioni. Ci sono dei segnali che si possono
captare, capire? Questo lo chiedono molte volte anche le famiglie. Sì, allora, c'è qualcosa che si può fare? Allora, di per sé lo stato depressivo ha delle manifestazioni più o meno ampie. Diciamo che nel nostro spettro ormai di conoscenza, almeno io personalmente, che poi parlo con le famiglie, perché per noi è importante riuscire a parlare poi anche con chi ha subito la tragedia, perché le persone hanno bisogno di essere ascoltate. Ma è chiaro che un ragazzo che soffre, ma anche un adulto che soffre stati depressivi, la prima cosa che fa tendenzialmente si isola, non fa più quello che faceva prima. Simo era un atleta, all'improvviso non ama più lo sport, era un trascinatore, all'improvviso si rende conto che non riesce più a fare questo. Questo non significa che questa sarà la strada che porterà al suicidio, però è un segnale che deve portare a una riflessione e a dire, beh, vabbè, magari proviamo a parlare. A volte non serve neanche parlare, a volte bisogna avere la forza di ascoltare e la pazienza di ascoltare. Io mi fermo un attimo perché ho visto la nostra collega Edi Kaliman che è a Cavanella d'Adige, se non sbaglio, per questo maxi furto. La vedo. Edi, buongiorno. Vediamo se riusciamo a collegarci con lei. Daniela. Sì, Daniela, buongiorno, ti sento, forse c'è un po' di ritardo, eccoci qui. Buongiorno, siamo, come dicevi tu, nella provincia, nella frazione di Chioggia, dove Francesco Kaliman, titolare dell'azienda di biogas che sta alle nostre spalle, ci racconta sostanzialmente di un furto da quanto? Di valore attorno a più di 100.000 euro, 150.000 euro, totalmente di materiale elettrico legato a rame, visto che poi il prezzo del rame, già il rame era un materiale, come dire, che attirava moltissimo, poi negli ultimi mesi è schizzato e pertanto diciamo l'unica cosa che consola è che non è solo qui, sto scherzando ovviamente, ma è stato un furto ben programmato, perché avevamo avuto, di solito in queste aziende agricole noi dietro questi impianti non abbiamo mai materiale rilevante da stoccare, perché sono impianti fissi, impianti fotovoltaici che ormai hanno valori molto ridotti di pannelli, di inverter eccetera, e invece impianti di biogas, biometano, che sono tutte strutture fisse, per cui noi nelle aziende agricole cosa abbiamo? Ma tutte le aziende, abbiamo trattori e abbiamo... Di valore ci sta dicendo c'è poco, sì, se non i trattori e qualche appunto materiale elettrico come questa volta. Quando si fanno importanti progetti come questo di revamping di impianti, passando da biogas a biometano, che è una risorsa, il metano, che ci chiede l'Italia in modo importante, soprattutto adesso. Quindi è il momento in cui voi sostanzialmente state facendo delle modifiche al vostro impianto, motivo per cui c'era del materiale stoccato proprio nel magazzino che abbiamo qui davanti, che lei ci diceva, e che vuol dire che qualcuno sostanzialmente vi teneva d'occhio se sapeva che era lì. Assolutamente sì. Per fortuna non conosco tutta la filiera del mondo elettrico, ma come dire, adesso non sono qui, ovviamente ci sono forze dell'ordine, vigilanze dietro che stanno facendo il loro lavoro, grazie anche a tutti i dati, telecamere, registrazioni eccetera, ma la cosa che impressiona di più è quanto al giorno d'oggi la gente non abbia neanche, come dire, entri nelle aziende eccetera senza aver neanche il problema di essere visti, per cui gente incappucciata, entrata con dei furgoni con le luci accese a quanto dalla strada, lo vedete anche voi, 70 metri dalla strada, ecco, con la frazione di Cavana qua vicino, dove ci sono circa 50 case, per cui 200 abitanti, per cui non hanno, come dire, neanche visto bene di prendere un martello e spaccare le telecamere, no, neanche quello, ci mancava solo il saluto. Perché comunque ricordiamo, e Tommaso adesso le inquadrerà, numerose telecamere che sostanzialmente fanno il perimetro di tutta l'area. Diciamo che sono state delle telecamere messe sia
diciamo per motivi diciamo di sicurezza, sia per andare a vedere dei macchinari, perché in questi impianti magari in momenti di brutto tempo eccetera ci possono essere dei problemi, per cui hanno questa doppia funzione. Per cui la sensazione qual è in chiusura? È una sensazione che devo dire brutta, per il semplice motivo di sentimento diciamo di insicurezza e sentimento di solitudine, nel senso che lo dico in modo molto diretto, mi sembra che ci sia gente più interessata al giorno d'oggi ad avere le carte tutte a posto da parte di tutti quanti, quando alla fine a noi cittadini, a tutti noi ci interessano i fatti e non le carte. Pertanto mi è venuto in modo spontaneo di mandare un messaggio a tutto il comprensorio, non per spaventare nessuno, alla fine sono io quello che ha ricevuto il danno, ma per dire signori, stiamo un po' attenti, certo ci sono vigilanze, ci sono forze dell'ordine, però alla fine siamo anche in un territorio che è un po' decentrato rispetto ad altri territori, pertanto è un sentimento di solitudine. Con questo non significa che ci arrendiamo, ma viceversa, nel senso facciamo le nostre cose. Un occhio in più di riguardo nelle proprie proprietà. Daniela, grazie mille, ringrazio il titolare Francesco Gallman, a te la linea. Grazie davvero a Edi Kaliman. Noi continuiamo a parlare di questo, insomma parliamo di persone che si tolgono la vita, di suicidi, ma non parliamo di questo, parliamo invece delle iniziative importanti come quella che ha deciso Nicolò, e vogliamo ricordare bene un po', visto che siamo quasi in chiusura. Partirai da Spresiano, una settimana, andrai a toccare, qual è la città principale che toccherai? Beh, allora partirò Liguria, quindi 5 giorni costa italiana, poi passerò il confine con la Francia, il sud della Francia fino al confine più o meno con Barcellona, tutto il sud della Spagna fino ad arrivare poi a Gibilterra e Portogallo, la costa atlantica del Portogallo, per cui seguirò praticamente tutta la costa dalla Liguria fino al Portogallo, Santiago de Compostela, taglierò all'interno per la Spagna, Francia di nuovo, da lì prenderò un traghetto per andare in Irlanda, Regno Unito, dal Regno Unito poi torno a casa. Mamma mia. Ovviamente in bicicletta, non in aereo. Esatto, cioè tutto questo giro lo fai in bicicletta. Un appello, Nicolò, alla gente, non solo di seguirti, ma insomma di sostenerti su questo viaggio. Beh, sicuramente andate tanto in bicicletta, perché la bicicletta è un mezzo meraviglioso. E io ce l'ho, anche voi abbiate fede. Bene. Un appello invece da parte... No, che seguite Nicolò, a prescindere insomma per il finale della raccolta, ma perché secondo me è un esempio da seguire ed è un messaggio importante, perché se diamo la possibilità insomma a questi ragazzi di fare qualcosa, fanno delle grandi cose. E noi lo seguiremo in questo viaggio e poi lo aspetteremo per farci raccontare com'è andata. Grazie davvero, grazie Nicolò, grazie davvero per tutto, e continueremo davvero a parlare di questo per cercare anche di salvare una sola persona, già quella sarebbe un grande risultato, una grande vittoria. Io ringrazio tutti quanti, dico per questa sera la nostra trasmissione Ring in prima serata, gli ospiti Marco Della Pietra, sindaco di Spresiano Fratelli d'Italia, Matteo Pressi, consigliere regionale della Lega, Alessandro Dianin, Orizzonti Padovo sociologo, Alberto Ruggino e Più Europa, poi ci sarà il presidente della regione Alberto Stefani e poi ancora Luca Fiorini, presidente del comitato Piccola e Media Industria di Confindustria Veneto Est, e Moreno Parin, gestori carburanti di Treviso. Io ringrazio anche Alberto Pivetta e Marco Gagliazzo che ci hanno seguito, i registi. Vi do appuntamento per la prima edizione a domani. Grazie e arrivederci.